musica musica Prova piedi là! Va bene, va bene! Prova piedi là! Ho scelto! Grandi! E' bomba! Palli! Ho scelto! Ho scelto! Ho scelto! Non puoi! Bene Stavallo! Bene Stavallo! Bene Stavallo! Faccio Flavio, faccio Flavio Faccio Flavio, faccio Flavio, faccio Flavio fate il salito, fate il salito non più, bisogna ancora se ne ha altro uno lo si vede buono, simbolo, duono bello, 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 bello facciamo davanti fuori buono, stavo all'altro stavo meglio di noi, stavo all'altro buono, buono stavo per dare bravo, grazie, bravo bravo, grazie, bravo stavo in grado stavo, stavo adesso la carte continuo stavo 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 un po' della palla eh, ok, costa ehi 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 dai bravo sui po' buona bene posizioni male bene bene male palla oi! balla scusa balla in centro laterale bravo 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Dai dai dai. No, si è bravo. No, sinora, signore. No. Bravo, sì. E' qua, vai. Vabbè, dai. Sì, vediamo questo. Grazie